Bene, siamo arrivati quasi alla fine della fase 2 di questa pandemia e forse potrebbe essere ora per cercare di tirare le somme di questa triste vicenda, la quale ci avrà comunque fatto riflettere molto, scrivere molto, che ci ha permesso anche di acculturarci su dei campi magari specialistici come l'immunologia, la virologia, l'epidemiologia, e questo è un bene sicuramente. Oggi vorrei spiegarvi i motivi perché dal mio punto di vista l'Italia è un paese molto molto particolare. All'inizio forse il nesso con la pandemia non salterà agli occhi, ma poi alla fine capirete perché. Premetto che io sono sempre stato innamorato dell'Italia e tant'è che sono venuto a vivere qui. Però ho una doppia cultura, sono di nazionalità francese, di origine italiana e ho vissuto per molti anni in entrambi i paesi, il che mi permette di avere un punto di vista sia interno che esterno, diciamo un punto di vista privilegiato. È curioso il fatto che l'Italia sia la culla di alcuni dei mali peggiori che hanno colpito la nostra civiltà, a ben guardarci. È un paese piccolissimo dal punto di vista della superficie geografica, grande, grandissimo per la storia, e è in Italia che sono nati, si sono sviluppati alcuni fenomeni che adesso andrò ad elencare, anche se sarò molto molto rapido per ragioni tecniche, per non appesantire il video, per poterlo poi pubblicare più agevolmente sulla rete. Facciamo un salto indietro nel tempo, nell'antichità, insomma la prima forma compiuta, dico, di imperialismo è stato quello romano. La storia l'avete studiata tutti, quindi non mi soffermo più di tanto su questo primo punto. Nel Medioevo un altro fenomeno storico è stato molto molto particolare e importante, l'Inquisizione, la Santa Inquisizione, un fenomeno che è nato in Italia ma che si è poi allargata a macchia d'olio in altri paesi europei, tra cui per esempio la Francia, la Spagna, l'Olanda, e che ha bruciato vivi tantissime persone, tra cui anche eminenti filosofi, come sapete. Successivamente troviamo un altro fenomeno storico importantissimo come il fascismo, che è stato preso a modello dal nazismo di Hitler e i cui segni sono ancora vivi tutt'oggi, indelebili. Troviamo anche un altro fenomeno molto particolare che è la mafia. Sì, è la mafia che dal mio punto di vista, dunque in parte esteriore, sembra di poter dire che dovrebbe essere considerato dagli italiani il primo problema dell'Italia e di cui non si parla mai abbastanza, e nonostante tutte le strategie, pentitismo, eccetera, che sono state messe in atto per cercare di troncarlo, è ancora viva e vegeta e prospera. Ed è diventato un po' il modello della malavita organizzata che si è poi anche esportata all'estero, segnatamente negli Stati Uniti. Abbiamo anche un altro fenomeno molto significativo da un punto di vista storico, è quello del terrorismo. Non sto parlando del terrorismo bellico, quello che è sempre esistito, che consiste nel terrorizzare i paesi che si vogliono conquistare, i paesi nemici, per indebolirli dal punto di vista bellico nelle battaglie. E sto parlando del terrorismo politico, quindi il terrorismo rosso delle Brigate Rosse, insomma in una frase gli anni di piombo, tanto per intenderci, che poi anche lì è stato
preso a modello da altre forme più recenti di terrorismo. Troviamo anche un fenomeno come Tangentopoli, quindi la mala politica, la corruzione generalizzata nella politica. Non so se le altre nazioni riusciranno a prendere le misure di questo fenomeno, che per noi è diventato, per noi, vorrei dire, noi italiani, è diventato un po' un paradigma inconscio, sicché non riusciamo più a credere nella politica. Però noto che anche negli altri paesi sempre più vengono fuori degli scandali di corruzione nella politica. Mettiamoci ancora un altro fenomeno, il berlusconismo. Qualcuno mi dirà che rispetto ai punti elencati in precedenza potrebbe essere un male minore. La cosa è da valutare, però intanto è un fenomeno corrente che è nata in Italia, ma che in qualche maniera ha fatto da modello, considerando che sono nati personaggi di questo tipo anche nelle altre nazioni. Tuttora abbiamo per esempio un Trump in America, un Bolsonaro in Brasile, che sono secondo me un po' dei copioni di Berlusconi. Questa idea di prendere un personaggio che si pensa sia molto capace negli affari e di metterlo a capo di una nazione per farlo diventare un po' il salvatore della nazione, quell'uomo forte, ecco, questo è un errore politico che, ahimè, si rischia sempre di pagare a caro prezzo. Per arrivare ad oggi, tempo di pandemia, e l'Italia ancora una volta è la prima della classe, questa volta per le strategie di controllo sociale messe in atto, che in Italia sono state più evidenti, più forti che nelle altre nazioni, tant'è che si sono visti droni sorvolare i cieli, si sono visti persone sole in mezzo a un fiume o nelle aperte campagne con nessuno a chilometri di distanza, che si sono visti multare per delle ragioni appunto insensate. Ecco, questo è un fatto molto grave, attuale, che forse passerà anch'esso nella storia in qualche maniera. Non sono l'unico a denunciarlo, ci sono di recente eminentissimi pensatori che l'hanno fatto anche all'estero. Perché è grave? Perché se si lascia passare il messaggio, se dovesse passare il messaggio, che sia giusto, anche in condizioni inizialmente particolari, come per esempio una pandemia, ricorre a questi mezzi di controllo massiccio, allora si corre veramente il rischio, pian piano, di arrivare ad una società tipo alla Orwell. Ora, riassumendo tutte queste cose, vedete perché l'Italia è un paese molto molto particolare, perché è un paese molto piccolo dal punto di vista geografico della superficie, ma da questo paese sono nati tutti questi flagelli e a mio parere è un paese che dovrebbe essere visto come un osservato speciale dalle altre nazioni, una specie di laboratorio per anticipare le cose da non farsi, per capire quali sono le cose che non si devono fare, una sorta, se volete, di modello, ma in negativo. Ora, perché l'Italia è così? È una domanda alla quale è difficile rispondere, e è una domanda che merita sicuramente una risposta molto articolata e lunga, e forse potrebbe essere oggetto di un ulteriore video.